40 milioni di investimenti sul personale sanitario è l'atteso pacchetto di interventi economici e contrattuali volto a contrastare le difficoltà operative che si riscontrano in alcuni settori con turni pesanti o collocati in sedi meno attrattive, che è stato sottoscritto da tutte le sigle sindacali della sanità e dall'85% di quelle della dirigenza. L'obiettivo è rendere più attraente la professione e spingere il personale a rimanere nel comparto pubblico, evitando fughe in ambulatori privati. Nello specifico, la Regione ha messo sul piatto oltre 36 milioni di euro per il 2025, a cui si aggiungono quasi 4 milioni per le indennità della dirigenza per gli anni dal 2022 al 2024. In concreto, si parla di aumenti di stipendio medio al mese fra i 700 e 850 euro per i professionisti della salute in servizio alla Sores, fra i 640 e i 730 euro per quelli del pronto soccorso, anche pediatrici, e dei reparti di osservazione breve intensiva, un aumento fra i 370 e i 460 euro per i professionisti del 118 e delle automediche e fra i 120 e i 210 euro per quelli operanti in settori critici o disagiati. Gli aumenti per gli assistenti e gli operatori delle medesime strutture oscillano invece tra 360 e 450 euro medi mensili, mentre quelli per il personale di supporto tra 200 e 190 euro. Previsti aumenti di retribuzione anche per i medici e dirigenti turnisti dei medesimi reparti, che vanno sempre a spalmarsi nel 2025, più le indennità per gli anni 2022, 2023, 2024. Soprattutto per rafforzare soprattutto quelle aree più critiche, penso all'emergenza-urgenza, nel quale è un problema nazionale, non c'è dubbio, la risposta, e soprattutto i professionisti da collocare in quell'area. Questo accordo, che oltretutto è stato discusso dall'assessore Riccardi anche con la parte sindacale, vuole andare a dare risposta proprio a queste esigenze.